Il Signore Dio Il Signore Dio mi ha dato una lingua da iniziati perché io sappia indirizzare allo sfiduciato una parola. Ogni mattina fa attento il mio orecchio perché io ascolti come gli iniziati. Il Signore Dio mi ha aperto gli orecchi e io non ho posto resistenza, non mi sono tirato indietro. Ho prestato il dorso ai fragellatori, la guancia a coloro che mi strappavano la barba. Non ho sottratto la faccia agli insulti e agli sputi. Il Signore Dio mi assiste. Per questo non resto confuso. Per questo rendo la mia faccia dura come pietra, sapendo di non restare deluso. Il Signore Dio Il Signore Dio